Per un, e fa do, do, ti capi? Ci proprio su mal, buon count, domani ti vi ascolto l'accompagnato dai tuoi fiù, accetti il ferro. La mia storia dici di tornare accompagnato dal figlio a scuola, ecco, ma mi ha messo una volta in incontrarti. Oh, ecco, mi collega, Marnoin, continuate per più azione a interrogar questi genitori, un uomo ha fatto ormai davanti a Marta. Questa è l'insegnante... Adesso è il peccino. La nebbia è... La nebbia è irti qua lì, più vicinando sale. Rimpio solo il freddo, lo scarpe della nebbia, ormai st'inverni, oma bella sto. Svano, ma cos'è, sa che bella? Signor mestolo, non mi ragni, o il cellulare, l'iPad, l'iPad, l'iPad. Hai, e scuola, ma cos'è che ti buscare con che ti insegnerai a tua mano? E te, Peppa, che tu te toccheri. Senti, ma te, pensa a passare l'esame? Beh, io penso proprio di farcela. Si ricorda, maestro, i due prosciutti di parma e la forma di parmigiano che i miei figli le hanno portato per Natale? Per me, lasciamo aperta, da tutti, quando sei anche breve. La vispa Teresa, la vispa Teresa, mia fratezza. Si, un martello e una falsetta, e tre ora, che te la smetta? E te, Carola, te studiè o te passi tutto il tempo in profumeria? Dai, a voi e Sabun, a spazio una domanda sulle nostre tradizioni. Cosa potrà fare un'inventa, al dati al 5 febbraio e 25 mesi? Questa ne so, questa ne so. Dunque, il 5 febbraio e il 25 marzo sono due giorni di vacanza che ci permettono di fare il ponte e di andare a Cortina a San Martino che ti astrozza. Per scusare le nostre salopette, incontrare le bim, le star, le sei. Guarda, guarda, Carola, hai sentito il discorso? Un bel carino pulastroina? E tu, e tu fai unì, un lato di noci. e se ne state attenti, tu fai che scherzo anche a Mugani. E se ne state attenti, mi faccia vedere anche le mutande, no? Perché non è che scherzo il mutande, ma c'è una cosa impossibile. Pori San Maroi, vuole festi a Sant'Agata e della rengo di che famiglia della nostra altruveta libertà e democrazia. Ma scherziamo? Conosco anche il francese, lo spagnolo e senta, ah l'amor, l'amor, sì, la murtadela, e un spagnolo? La pelota, il corazzone, è incantato, svezi, sì proprio incantè, svezi, non mi lega. Maestro, senta questa poesia nuova, finché la bacia va, lasciala andare, sì, e magari monta su anche te, e non torna più. Credo, te che sei un poeta, ha fatto una domanda facile facile, che classerete la divina commedia? Deve essere stato mio nonno, mi dice sempre alla nonna che la vita con lei è stata tutta una commedia. Dunì, tecci, la mia ultima spesa. Povera maestro, ma non mi faccia una domanda difficile. Sono appena tornata da una vacanza alle mattine, e sono stressato, lei mi capisce, vero? Ad capis, ad capis, puroi, avresti tutto il pane. Certo, chiacce, eba chi può, e non chi vuole. Cosa dice maestro? Non comprendo. La scema aperta, clemei. Vittor, dai che ci è più breve della storia. Tutta il quale che Garibaldi, presalvestre i nemici, le veniva a San Maroi. Ad che color clera, usò un cavallo bianco? Però maestro, questa è una domanda cattiva, a parte che quella volta non c'ero. Posso chiedere la domanda di un servo? Svarno, vedi che ci semplici stesse, tu vuoi dire perché non sbaglio, pur c'è ma San Maroi? Io, signor maestro, mi abbandono dalla facoltà di noi, non si può. Ecco, bravo, e mecca che sei, tu il dispato è chiedi. Sì, signor maestro, noi abbiamo scritto una poesia e vogliamo leggerla. Noi non vogliamo più studiare, noi vogliamo solo giocare. Questa scuola ci ha stufato e studiare è un gran peccato. Vogliamo essere ignoranti, amalgamati tutti quanti. E pur non averlo detto, non sapere più che ha letto. Non vogliamo essere tradizioni, questa è una domanda di migliori libri. E allora, anche noi, avvissiamo una poesia. Ani vogliamo studiare, altri ridi, altri giocare. Un pipì da mia scuola, altri spendi alla carriola. San studiare, passari su cun, sa drittesti come vissi cun. Quante morte le rapure, e scurriva snai di olè. Fus, uscarcizeva ben, però, tutto, esliva ben. E anche quei che non erano prati, erano fiei da Gnassa raggi. E a curdei di un più dur, le erano utili lievituri. Viziania, Gnassa, tutta la storia. Tve tesor, a glame la oria. Priessa, fioi, del nostro paiois. E dialett, a del singolois. Grazie. Grazie. Grazie.